Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Noi siamo Raggere Nutella Speriamo che questo video vi piaccia Speriamo che sia di vostro Lasciate moltissimi like Condividete questo video, commentate Iscrivetevi se non avete ancora fatto E niente, noi vi lasciamo al video Buona visione Andiamo a fare subito una rapina Ragazzi E salve a tutti amici YouTube Benvenuti in questo nuovo video Qui siamo su GTA 5 Online E qui c'è Roger Bella ragazzi Oggi siamo sul cazzeggio GTA 5 Online Online Dai ragazzi Iniziamo subito con lo sdrogo totale Sdrogo Povera macchina Andiamo a fare subito una rapina ragazzi Ma prima una specie di guerra contro la polizia Sì giusto Faremo una partita a testa Io andite alla Sentite qua ragazzi Parto come salto con la macchina Dai su polizia ti vengo a circolare Mi sa ce l'ha di erro Prova a fare così un attimo Vediamo Oh no Uccidila Uccidila Sì sto accoltendo Non ti si doveva ficare sotto Schiappa Oddio con la minigun Pum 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 Aia Oddio Ragazzi Vatti a riparare Almeno 5 stelle Arriviamoci 5 stelle 5 stelle 5 stelle 15 like ragazzi Con il caschetto Ragazzi Ci avete beccato con il caschetto Perché stiamo giocando tutti i nabbi Prima Eh vabbè Oddio Oddio Sei in fin di vita Proprio qui A questo negozio Ok Ok Lester Vaffanculo No Una ecola Una ecola Grazie Però E ora Prendiamoci solo Eh vatti Allora Per prendere i contanti Ora aspetto i carabinieri qui dentro Dai Mettiti qui E riparati qui Anzi Metto No no dietro Lì a quella porta vai No guarda Dai corri però Una bici Trotta Facchio polizia Io vi aspetto Vi apro pure la porta Ah Che bel posto Vado a vedere Sono qui Oddio è arrivata È arrivata È arrivata Ammietto prima qui Ma meglio che vai di là Meglio che vai di là Di là Di là Dentro vai dentro Oddio Vaffanculo No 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 Vai dentro vai dentro Vai dentro Vai dentro Vai vai Non lo so No no Qua Sfronzo Bastardo Vaffanculo No Spara Oh no Spara Oddio Spara Non spara Non spara Ma non spara Il nostro Roger Sta così come una femminota Non spara Adesso ragazzi andremo a cercare un po' di giocatori online Non mi faremo a cercare un po' di giocatori Bella Oh che lagga come un bel Si l'ha fatto fuori ragazzi Ah la polizia Era questo qua Aspetta un attimo che E' una bella bomba Adesso combatterò Tag like Un fu Hai fatto un po' di polvere Guarda il Nutella Che vida Abbiamo 3 stelline Se arriva 5 stelline 25 No 15 like Eh devi rifare un po' di Guarda c'è Un giocatore di Edla Lo vedo nella mappa Oddio Ti stanno uccidendo L'ha fatto fuori però L'ho fatto fuori il giocatore grande Grande Adesso la polizia Ah Io mi prenderei una macchina Alla polizia E scapperei Perché sei morto No sono morto Dai ragione Pensa ci puoi fare un po' di strage In mezzo Uno mi ha invitato Nell'appartamento No non c'è andato Certo che no Eh niente Ora Ok Si sta venendo online Vieni vieni Guarda che n'ha belto L'ho ucciso E ma che palle Sembra la polizia Qua sta Eh vaffanculo Me ne scatto Faccio anche io Un po' Lo stronzetto Che ho pochissima vita Ciao Allora L'altro L'altro giorno Ok Metto con questa visuale No eh No Oddio Mi prende l'ansia Guida così Oddio No cambiamo Oddio Oddio Che Mamma mia Vuono Su due ruote Anche Cazzo Su Polizia sto qua Oh Vieni vieni polizia Inseguitemi Oddio Mi stanno andando la spinta Oddio Dai Dai cazzo Dai Dai Allora io Mi vorrei mettere Un po' In mezzo No Ritiro tutto Quello che ho detto Mietto un po' In mezzo Ai guai Faccio così Allora Se ancora la polizia Non viene Faccio esplodere La macchina Dai Dai Anzi no Ragazzi Guardate che faccio Bucchiamo tutte e quattro Le ruote Anche se sta prendendo A fuoco Cazzo E scappiò Stiamo per seminare La polizia Ragazzi E' scoppiata E ora che faccio Senza la macchina Ah no Mai sulla polizia Esci Esci Vieni qui Ok Bravo Scappo E mi prendo La macchina Grazie perere E' uscito il video Di ghost Si Me lo ficco sotto Pam pam Boom Allora no Ho visto Mi butto Verso la fine D'oltre Boom Ragazzi Sotto nei commenti Sempre Diteci se volete Altri cazzeggi Oppure Deathmatch O gare malate Fate sapere Mi raccomando Nei commenti E noi lo faremo Cosa qui penso Sia l'ultima partita No Si si Ora Aspettiamo Che perdiamo Prometto così Ragazzi Guardate Che cazzo Di visuale No La polizia Sta No Vabbè Ma qui dove scappo Ragazzi Guardate la mappa Che culo Stare andando In un giocatore online Dove Eh sta lì Se vedi bene Eh ma io scappo No Buttati Buttati qua C'è un fiume Dico Buttati Fai il volo Più bello Del mondo Ma quale fiume Sto facendo Il macello E ecco Oddio Dai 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 Allora ora Ando in mezzo L'acqua La barca Eccolo qua Che cazzo È questo Guardate Che velocità Questa macchina Ah Suggeriteci Anche cosa Possiamo comprare Qui su GTA Macchine Non lo so Consigliateci qualcosa Però ragazzi Facciamo i commenti Giusto Ok Veloce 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 Io ora Per salutarvi Faccio così Ok Usciamo dalla macchina Esci Ok Vediamo se esplode Però non voglio morire L'acqua Intanto Aia Ragazzi Oddio Sono cagato sotto Niente ragazzi Questo video può finire qua Commentate Iscrivete Condividete E Fare una cosa Da qui Se volete Un altro Ragazzetto Consigliateci Se Dobbiamo fare Deathmatch Carrivalate Quello che volete Che cavolo Volete Niente ragazzi Bando alle ciance E un saluto Nella roggia nutella Bella ragazzi Siamo video Ciao